Il modo lidio con la terza bemolle in tonalità di Mi bemolle è composto dalle seguenti note Tra il Mi bemolle e il Fa un tono, tra il Fa e il Sol bemolle un semitono Tra il Sol bemolle e il La un tono e mezzo Tra il La e il Si bemolle un semitono, tra il Si bemolle e il Do un tono Tra il Do e il Re un tono, tra il Re e il Mi bemolle un semitono Ci sono tre variazioni nella direzione a scendere dei flat, c'è dei bemolle, sono i Mi bemolle, Sol bemolle, Si bemolle